ce ne sarà solo questo spero se noi torniamo indietro di lì guarda un po' se è secco ci riesce se è secco ci riesce guarda un po' stammi dietro non ti spaventare non ti preoccupare vieni dietro di me che vedrai che va più bene la Ciao Sì, è paura, tutto a posto, mettiamo via i tele, passa adesso perchè non servono più. Ah, sta qui, ah no sì, ok. Noi andiamo destra o sinistra? Andiamo su. Bene, andiamo su. Il vino lo lascio perdere perchè diventa molto tecnico, molto bellissimo. Diciamo che inizialmente ho fatto qualche saltino di merda che non è venuto un cazzo bene. Eppure ti hanno segnato. Un po' da freddo, un po' da freddo. Sì, no, no, è proprio cappellato. Va beh, ci sta, ci sta pure questo. Però vorrei farti notare che potresti perdere la targa, quindi prenotane già un'altra, subito. Perchè è importante, non puoi girarmi senza targa così impunemente. Da abusivo. Non si fa, non si fa. Ma bella. Mettiti dritto. Dritto, costante, qui accelera. , no, non ci siamo freddo, non ci siamo freddo. Grazie per la visione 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 Grazie per la visione